Poesie d'amore per un albero di Giovanna Iorio. Ti guardo mentre ti spogli e il vuoto si riempie di foglie. Te ne stai silenzioso in mezzo alla luce. Osservi il mio stupore muto. Oggi curo i tuoi rami, anche quello spezzato che ha dentro ancora la linfa. Lo avvolgo in una benda come un arto malato. Ecco la tua mano nell'aria, ferita. Oggi abbraccio un albero e il sole sulla corteccia, tra pochi istanti il nero scomparirà, la luce farà breccia. E risveglio anche tu, ti ho sentito respirare, avevi la luna tra i rami come una lanterna accesa e nidi vuoti da cullare. Per tutta la notte. Sogniamo insieme il mare. Se vuoi salgo in cima al tuo ramo più alto. Si vede da lassù in fondo brillare. E se ancora fossi lontano, scenderò, proverò a darti la mano. A camminare nella tua ombra, avanzare. Somiglia alla meraviglia del cielo il tuo intreccio complicato di rami storti e nidi vuoti. Il silenzio è tornato. Si sente in alto solo un respiro, il tuo pensiero alto, alato. Tra varchi di foglie secche si vede un cielo malato e una nuvola bianca come la neve s'appoggia già lieve al tuo ramo piegato. L'inverno passa ogni giorno a farti un saluto, un vecchio amico. Voglio abitare una casa che ti somigli. Le stanze verticali, le foglie. Il letto nel ramo più cavo. Una coperta che sussurri parole felici di giovani tigli. E voglio ospitare creature, anche quelle randagie raminghe, i rapaci e le fiere, tenerle tutte con me per un poco, giocare prima di andare a dormire, osare qualche fiamma, accendere perfino un piccolo fuoco che non bruci, solo un fuoco che brilli. Vorrei che mi raccontassi qualcosa. Provo a poggiare l'orecchio sul tronco. Questo nodo che hai in gola ti tiene legata la voce? Tu che hai visto ogni alba e tramonto, cosa ti ha lasciato la luce che muore? Un colore? Un suono? Posso trasformare la luce in parole? Ma sento ribollire la linfa, ridi, rispondi, tadiri, nell'uno nell'altro, un ramo in diniego nel vento, nel tuo silenzio nascondi i segreti più veri. Guardo le tue venature, le macchie porpora pronte a brillare quando il sole ti viene a sfiorare. Non c'è dolore nelle foglie cadute, solo una leggera rassegnazione che resta a fluttuare nell'aria per ore o forse per tutta la vita. Lasciano un segno lieve, sono sull'asfalto una forma appena intuita, come la storia sulla nostra pelle che il tempo traccia a matita.